La maggioranza assoluta del Consiglio Comunale mi ha confermato la fiducia e ringrazio i consiglieri che mi hanno rinnovato questa fiducia. Il consigliere Tiziana Eula, l'unico consigliere rimasto della Lega, si è astenuto e questo è un segnale chiaro dove il partito a livello moglianese non rispetta gli ordini di partito che sono arrivati a livello provinciale e dal livello regionale, tant'è che Boff ieri dichiarava sui giornali di questa fiducia nei miei confronti e lo ringrazio anche di questo, e inoltre il commissario Vallotto, nominato da Stefani, quindi dal regionale, mi aveva rassicurato che non c'erano problemi. Niente sfiducia per Davide Bortolato, che continua ad essere sindaco di Mogliano, ma ieri sera durante il Consiglio Comunale nel quale si è votata la mozione presentata dalla minoranza non è mancato il colpo di scena con l'astensione dell'unica consigliera rimasta in quota Lega dopo la decisione del sindaco e di 5 consiglieri di lasciare il carroccio e passare al gruppo misto. E questo nonostante il diktat del partito, che subisce un ulteriore scossone. In questi casi in passato, ricordo bene, c'erano dei provvedimenti pesanti come anche l'espulsione. Vedremo cosa succederà. Si vedrà nelle prossime settimane, con una Lega alle prese anche con l'altro terremoto a Nervesa della Battaglia. Certo che quanto accaduto ieri sera a Mogliano potrebbe ancora una volta ridisegnare i rapporti tra il sindaco ed il suo ex partito. Lei nell'animo si sente ancora leghista? Sì, io dentro mi sento ancora leghista assolutamente e purtroppo non mi sono più riconosciuto in un partito che a livello qui moglianese non mi appoggiava e anzi impediva il buon svolgimento del programma elettorale e non mi supportava.